Buongiorno, ragazzi! Oggi faremo una partita amichevole! Urrà! Non dimenticate le regole di sicurezza! Non si spinge in acqua! E non si schizzano le persone! Così? Steven, dacci un taglio! Inizieremo quando fischierò! Vado in porta! No, voglio andare io in porta! Stacy puoi andare in porta per il primo tempo! Va bene, allora! La partita è inizio! Uffa! La parata! Steven! Ma cosa fai? Dov'era la difesa? Ops, non preoccuparti! Farò un gol! Uno a zero per... Oh, ragazzi! Avete un nome per la squadra! Oh, noi siamo le Farfalle! E il nome della nostra squadra è... Le Stelle Marine! Meraviglioso! Allora, è uno a zero per le Farfalle! Non preoccuparti, Stacy! La partita è appena iniziata! Ricominciate! Stelle Marine! Stelle Marine! Adesso vado io in porta! Il punteggio è uno pari! Non preoccuparti! Torneremo in vantaggio! Aspettate di vedere quanto sono bravo come portiere! Oh, bel lancio! Oh, attenta! Stacy! Ti salverò! Non riesco a trattenere il respiro abbastanza lungo! Oh! Stacy, stai bene? Sì! Ho solo bevuto un po' d'acqua! Hai visto la sua coda? Sì! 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 Ragazzi! È il mio piccolo segreto! Wow! Puoi tuffarti fino in fondo! Sì, c'è una bella conchiglia laggiù! Prendila! Prendila! Per favore! Ok! Va bene! Chi voleva la conchiglia? È così carina! Oh! Oh! Prendine una anche per me! Per favore! Immagino che l'amichevole sia finita! Il punteggio era uno pari! E ora siamo tutti amici! Grazie mille! Prendila! Prendila!